Salve miei umili sudditi, sono Galileo, re della merda, vado a salvare la mia principessa, che mi protegga Saturno, dio dell'immondizio, e i suoi figli, Odrix, dal respiro nefasco, di paludemora, Tava, la regina dell'immondizio, il cui scendro è un cranio di bufalo scolpato, e il cui copio, attraversa nefando la notte, trainato da rospi giganteschi, fratelli che sono suoi, indicatemi orduque, ovei il mio destino, affinché la spada del balada copia giustizia, perché io vincerò, vincerò, vincerò! Grazie a tutti! Grazie a tutti!